vediamo. Siamo collegati, signora. Buonasera Santina, come va? Ah, che? Ciao Omar. Ma cos'ha? Sono sogno smovuta. Che cosa vuol dire? Smossa. Vabbè, ma smossa, cosa vuol dire? Sono agitata. E perché? Perché? Perché deve venire mio figlio, quello che viene d'Ubercio, sì. Ah, arriva suo figlio, sarà contenta allora. Si chiama Jerry, si fa chiamare da non è substato da Albergio, fa chiamare Jerry, sto disgraziato, che non lo vuole sentere. Per come si chiama? Ma come si chiama? Suo figlio. Caloggerino. Ah, Caloggerino. Ah! Caloggerino si chiama. Che bello, sta arrivando allora. Quando l'ho battezzato si chiamava Caloggerino, ora invece... Ha cambiato nome. Ma scusa, aspetta un attimo, c'è un larpegino che io mi devo mettere, Sì. ma mettere sto cosa, ma mi fa schifo mettere me, è un tingemosso. Ah, Sì, cos'è? Cosa vuol dire? Un tingemosso perché tomate come lo chiamano? Un rossetto sarà quello. No, questo io chiamo tingemosso perché è un tingemosso. Ah, Ma mi fa schifo perché... Io ho uno Rockshire quando è agitato che fa tic tic tic, c'è te se ne No, non può dire queste cose in TV. No, non mi lasci caro un mosso, come fa? Tingi No, mosso, no, mi secondo aspetta. me. Basta. Tingi mosso, mi secondo me. Ciao mamma! Vabbè, uè, ciao! Ma qui è? Ah, te regambasti, c'è un subito, come... Ma chi è? Il figlio? Ecco qua. Quando venite? Aspetta che mi sento una ragazza, ma contami tutte cose. Che come venite con il sommergibile, come venite? Con la shuttle, con i missili, mi chiama così lei sa faciste. E c'è, Omar, hai un figlio lesto, hai un figlio sbrigativo, sagace, sbrigativo, Sì, è qua. Vabbè, non c'entra niente. No, Va bene. no, perché a me piacciono i vocaboli che ti creo. Sì, ingrioso. Uè, je suis Caloggerino, tu che sei? Sì. Come ti chiami? Ciao, io sono Omar. Ci colleghiamo noi con mamma e papà, capito? E quindi vi vediamo in TV. Sei in TV momentaneamente, capito? Ti dirò penna bianca, stai fermo sul cavallo, non tutti i rap sono fatti come pensi tu. Ma cos'ha? E cioè, come sei venuto, Caloggerino? Come sei arrivato? Mamma, je me donné un passaggio con la lambretta. A passaggi? All'ultimo passaggio ti va a finire, ma dice che dovete venire con l'aereo, con l'elicottero, con sommergibile, con shuttle, con Sì, shuttle. e invece adesso... Omar, con lo shuttle, Sì, che con lo sei astronauta. E invece come è arrivato? Si arruola la marina, con sommergibile. Sì, vabbè. Alla marina, hai un figlio tronzo. Allora mamma, où si trova papà? Où si trova? E come parli? Ma perché ti capisco bene? Ma che accento è questo? Ha un accento, ma parla bene, parla. No mamma, un neo papà, un neo non lo trovo che io non lo voleva salutare anche perché ci voleva fare vedere sta collana che mi ha catavora, tale che cammessa che c'hai qua, che ti piace qua? Allora, ora Caloggerino, mettiti adagiato, ora riposati perché sicuramente sarai stanco. Sì. Come ti chiami? Jerry. Riposati. Sì, come Tom e Jerry, dai. Sì, ha fatto una doccia che fa puzza per come? No, ma come? Omar, puzza come un becco. Non è vero, dai, no, non penso. Sì, Omar, io devo andare perché devo andare in cucina e ci preparo qualcosa da mangiare. Arrivederci. Va bene, faccia pure. Riposati. Riposa in pace. Questa macchina non l'ho potuta aggiustare, aspetta un minuto, mi stava cadendo questa cosa, ma al riposo mi assetto un poco. È mi arrivato il signor un Citronello. Ah sì, Salve. Omar, sono stato alle prese per aggiustare questa macchina, ma insomma non ci sono Ma riuscito. hai visto chi c'è lì? Chi è? Chi è questo? Cos'è? Chi sei? Ma Chi non lo sei? conosce? Questa cosa a casa mia, io dovevo andare a prendere mio figlio Omar e che mi trovo sta cosa qua, ma questo sto tronzo. Come? Papà, se tu papà è un ora io sogno. Ma quale papà? Chi sei tu? Io aspettavo mio figlio Caloggerino, che poi chi te pensa sì, mi ha detto che si chiama Jerry. Sì, Caloggerino. Io di tanto in tanto mi vedo Jerry Scott. Ma è lui Caloggerino. Caloggerino, Jerry Scott, non dico mi stai ascoltando tutto io, non l'ho capito,
non ti conosco, io non lo Ma conosco. conosce me, Gerry, sono arrivato stamattina. E poi come lo devo conoscere un tipo come questo, con questi capelli così lunghi? I capelli come che mi sarebbe fatto allungare. Che è un truzzo, quei capelli Sì, è ma un truzzo. lo guardi bene, siete due gocce d'acqua, lo guardi. Ma quale goccia d'acqua con questi capelli? Io chi sono io? Non lo conosco, io Papà, non lo conosci, sono io papà. No, non lo riconosco, non lo riconosco. li lasciamo ai loro litigi. Quando voglio lo vado a cancellare. No, così non è bello. No, bello, lei come vuol fare lei? Come fa lui? Zappona. Chi ha questi capelli lunghi? Biondo chiaro. Chiaro. Ciliegia, chiaro, com'è? Ciliegia. Che sa? Gianni, ascolta. Aspetta, no, rifacciamo perché non lo dico.